Il loro figlio minore Luca, invece, era il più scatenato mascalzone di tutta la Versilia. Oh Luca, un falbischero! Ti sei detto mille volte che un c'entra con la vespa in spiaggia! Senz'altro! Per quest'anno non cambiare, vengo al mare per ciullare E come l'anno scorso c'è il pirla del bagnino Col culo già bronzato, spellato, bronzatissimo! Oh Doretta, ti pigli un colpo, figlio d'un pirla, se ti piglio ti tronco, vigliacco!